Piazzo Pum, madonna mia E via la pecora E via il pollo E via il gatto No, non si ammazzano i gatti I gatti di Angela sono dolci Così dolci che vorresti mangiarteli Ma non si mangiano i gatti Non si mangiano i gatti, Kevin In faccia, no? Alle spalle Oh Dio, si, si, si No, la Mega Ma vaffanculo Ho spiegato la Mega Ho spiegato la cazzo di Mega Ma porca di una puttana Va bene, va bene, va bene Dove è finito? Ok Perfetto, completato Più 980 Mamma mia Mamma mia Yo Pum Minchia Sono Hanno le palestre Stronzi pezzi di merda Ehi, ragazzo Sei troppo lento Prato Oh Ok Non mi piace così, eh Non ho una città ampia Cazzo Ah, ci sono altri qua Dai, dai, dai Guardalo, guardalo Ok Ragazzo Ragazzo Pronte ad attaccare Oh, pronte ad attaccare Pronte a difendersi Eccolo C'è il top però Ok, uno Ragazzo Svegliate un attimo Vai, vai, bello Vai, bello Attacca Grande Bastardo Figlio di puttana Oh, no Si vede in cazzo Ok Grande Che cosa Non capisco Dove scappi Bastardo Au revoir Shoshanna Non si scappa Non si scappa Poi dalla fight Giovane Non si scappa Non si scappa Veloce Non si scappa Vai Anima di palla Oh, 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 oh Ce n'è uno Basta Robiglio di puttana Ok Perfetto 1.364 1.364 Ok, catturare palla In pratica è Il modo per livellare Molto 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 Usciamo un pokemon E che Un pal Porca Proia Ladra Non basta Non basta Non basta Non basta 52 Gli ho tolto Sul culo Vabbè È anche vero Oh, basta Non so 158 Ma non gli devo un cazzo Merda Merda Non focussare Non focussare No, no Poco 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 Grande Più li fai danno Grande Bastardi I cuccioli Penso ai cuccioli Bravo 137 Oh Porca Troia Mi ha tolto Veda Vida Forza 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 Cazzo È morto È morto Fagli il culo Fagli il culo Ti prego Non davanti a me Non davanti a me Non davanti a me 149 Porca Meno male Che c'è Lo scudo 137 Un altro colpo Un altro colpo Un altro colpo Usa la giga Dai Due Dammi due No No Ho sparato Invece di catturarlo No Ma quindi Sti boss Si trovano Soltanto Una volta Nel gioco Merda Oh Ma che cazzo Succede Bastardo Ecco Quello che di Merri Una morte Orribile Questa sull'albero Vabbò Voglio un attimo Provare Quanto Porca Sono tantissime Allora Minchia Accoppata Allora Scusate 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 Artsox Scusate Artsox Madonna Mi Artsox Via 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 Eravate Tantissime che cosa oddio carinissimo va bene ok allora se Bush è qua dentro lo voglio si Bush è qua dentro vai bellissimo cazzo di tipo fuoco lo voglio 183 via via bello vai aiutami cazzo il mortacci suo quanto fa male dai dai madonna no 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, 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 non la finiamo più, cazzo. Ok, basta.